Degli anni 50 io me ne andai, come oggi i ragazzi vanno in India, vanno via, anche io me ne andai nauseato, stanco da questa Roma del dopoguerra, io allora a vent'anni mi trovavo di fronte a questa situazione, andai via da questa Roma, anni 50, e me ne andavo da quella Roma addormentata, da quella Roma puttanona, borghese, fascistoide, quella Roma del volemo se bene andiamo avanti, quella Roma delle pizzerie, delle latterie, dei sali e tabacchi, degli erbaggio e frutta, quella Roma dei mostaccioli e caramelli, dei suppli, dei lupini, dei maritossi con la panna, senza panna, delle mosciarelle, me ne andavo da quella Roma dei pizzicaroli, dei portieri, dei casini, dei casini, delle approssimazioni, degli imbrogli, degli appuntamenti ai quali non sarebbero mai puntuali, dei pagamenti che non vengono effettuati, quella Roma dei funzionari, dei ministeri, degli impiegati, dei bancari, quella Roma dove le domande erano sempre già chiuse dove ci volevo una raccomandazione, me ne andavo da quella Roma dei pisciatoi, dei vespasiani, delle fontanelle, degli ex voto, quella Roma della circolare destra, della circolare sinistra, delle mille chiese, delle cattedrali fuori le mura, dentro le mura, quella Roma delle suore, dei frati, dei preti, dei gatti, me ne andavo da quella Roma con gli atti scipolarista, la Roma di piazza Bologna, di via Veneto, di via Gregoriana, quella danunziana, quella eterna, quella di giorno, quella di notte, quella turistica, la Roma dell'orchestrina, piazza Esedra, la Roma di propaganda file, la Roma fascista di piacentini, me ne andavo da quella Roma che ci invidiano tutti, la Roma Caputmundi, del Colosseo, dei fori imperiali, di piazza Venezia, dell'altare della patria, dell'università di Roma, quella Roma sempre col sole, estate, inverno, quella Roma che è meglio di Milano, me ne andavo da quella Roma dove la gente orinava per le strade, quella Roma petente, impiegatizia, dei mille protecai, degli annetti, di Gucci, di Ventrella, di Bulgari, di Sciossa, di Carmignani, di Aveglia, quella Roma dove non c'è il lavoro, dove non c'è la lira, quella Roma del coro di Roma, me ne andavo da quella Roma della banca commerciale italiana, del Monti di Pietà, di Piazza, di Campo di Fiori, di Piazza Lavona, quella Roma che c'è la sigaretta, prestami cento lire, quella Roma del fori, del concorso istico, quella Roma del foro che portava e porta ancora il nome di Bustolini, me ne andavo da quella Roma di merda, mamma Roma, a via!